dai Massimini porta la squadra Massimo Occhio, occhio, che la buca dietro bravo, allarga De Sergio vai, vente per mai, gioca vai, vai con te, vai con te tira, tira vai, non ci pinta sul primo palo gli faceva il cucchiaio come il nostro navidano nooo occhio, che gli ha da lunga comincia a correre con lui uno che esce, uno che esce oh, perfetto, bravi vai, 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 che è passata vedi, vedi Sergio e quello è Dio, con profondità bravo, bravo, che bravo così, ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai appoggiala vai, che quando vogliamo arrivare adesso ha chiamato Silvio no, no, Matteo, Matteo vai, che fuori qua vai, vai lunga gira, gira come arriva non più hai grazie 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 bravo, largo, così lui, giù la riga aspetta bravo bravo, Massimo Massimo Massimo, ce n'è due Massimo salite un pochetto qua l'ora in via bravo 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 troppo dietro Massimo, Massimo, Massimo mezzo, mezzo guarda la palla che arriva mazza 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 bene aspetta, aspetta non corre 15 massimo c'è dietro pallone, pallone bravo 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 le spalle occhio occhio vieni parti se bravo tento dietro occhio lì o attento dietro fuori gioco mazza è perché lo aveva fatto bravo bravo è il dio del proprietario anche dietro vieni in mezzo vai a tira tira prima c'hanno un gioco di corso dai brevi dai serio massimo c'è da dietro taglia taglia nico taglia taglialo la potpia che quando è testa vabbè nel dubbio esci subito esci prima non mi c'è a passare desimo desimo no mauro fissi per lo quarto la sua vanglia ah beh vendevo bravi bravi saliamo gli dai tutto lo spazio per partire quasi fuori gioco è partita la palla salita mia c'è una questa la d'arietta piccola seguilo mi accompagna noi a naso lo devi accompagnare e c'è veloce veloce vedete la carne stringi Damiana stringi subito lo sbrega andrei stringi andrei stringi andrei bravo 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 massimo bravissimo ecco vabbè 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 in mezzo valerio vai in mezzo grande vabbè bravo ma questo è una ricarica l'uomo traccia vabbè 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 bravo bravo cartone di pizza larga terra bravissimo bravissimo vabbè l'uomo bravo l'uomo è butna l'uomo è butna l'uomo l'uomo è butna l'uomo è butna vabbè che parata che ha fatto non mollate, ragazzi ti chiudete adesso bravi bravo, bravo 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 bravo, bravo così si gioca a pallone il pallone è questo Massimo guarda che arriva eh vai tu alessio vai lotta seguilo, seguilo, seguilo non fai il pallone bravo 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 bar Wralla vamo bravo vamo vamo acks bravo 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 ha mangiato lì questa è la giotta e mezza questa è la giotta e mezza ho fatto sierata oh la prima a pagargli l'ingaggio dai letta a me mettite la giotta e pagargli l'ingaggio la prima eccola la palla che ti ha bravo bravo va bene bravo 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 tira mamma mia dai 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 giratevi gira la palla la palla government scompagnola a parlarla stringere scompagnola righami consapevole non c'è La cosa clamorosa è quella, la cosa clamorosa è che la prese è a 13 metri Vai, dai! Stretto! Fracce alle spalle, fracce! Ma non è a due la connessione? Sì, come no? A due? Eh! Sul primo... No! Che è la connessione a quella più vicina! Grande, bravissima! Bravo! Grande! Ragazzo che ci hanno creato le mentalità, ci ha capito tutto il problema, magari ha incontratto così, oretti, eh! Ma mi ha detto, si è apportato tutti dentro! Talmente non ha più dotato a me, queste cose mi lo vanno, se giù! Ma briar 10! Come ti chiamano, è la telecamera? Sì, sì! Si, si! Pazzani, bravi! Prendi i grigli! Ce la vuoi più come... Salve, Massimo! Prendi questa torre in aria senza curire! No, no! Ma sì, sì, sì! Eh, buono, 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 buono! Sì, sì, buono, buono, buono! Sì, buono, buono, buono! Sì, buono, buono! Sì, buono, buono, buono! Wow! No, non mi scena! No, no! Si è in maniera, mette fisica posizione! Bravo! Ma, no! Ma, stigna, Nico! Ma, stigna, carino a te! Bravo! Aspetta! Dai, Sima, dai! taglia interno una doppia Massimo te riaccelera e te va via tu l'esterno bravo Nico a capo Matteo va fino a me da campo fino alla riga non è fuori gioco fino alla riga bravo bravo occhio che fa lunga bravo Massimo sta lì Massimo sta lì non c'è bisogno di forzare l'entrata dovete coprire le zone Fabri 10 le linee di passaggio stai vicino bravo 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 mazza che visione bravo bravi dai dai sempre 10 taglia a mezzo Nico bravo Luca quello per terra lì che controllo si è fatto male no? senza che sì occhio Massimo occhio Massimo che peccato è un'altra una bella la bella la bella la bella la bella a partire adesso un cartone di pizza a bivetta fresca lo Occhio Massimo, occhio a Massimo al 14 pure. Bravo Gris! Dai, mi fa niente, dai. Ridagliela, Andre. E' bello. E' bello. Non mi vio mica se a pettine e bamboli, mi incascio. Bravo, bravo. Bravo a te! Bravo, non fa niente. Bravo Sergio! Ridagliela! Chiudi il triangolo, ma non importa. Chiudi il triangolo. Ti apposto? Occhio, Nico, occhio. Non lo segui troppo. Dai che è tua. Calma, calma, calma. Spoggiati, spoggiati! Venite! Segui quest'altro! Bravo! Bravo Andrea! Bravissimo! Bravo Andrea! Bravo! Occhio, va a te! Occhio alla linea, va a te! Sì! Vai, vai, vai! Dai che passa, dai che passa! Passa, passa, passa! Vai! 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 Sì! Sì, vai dentro! Sì, vai dentro! Sì, vai dentro! Sì! Sì, è dietro? Ciao, è niente ragazzi! Dei sinistro se Occhio che lancia lungo questo Occhio in mezzo Occhio da là Bravo Guarda come se ne va Bravi Anche a sinistra E' buona Entra Fabri Bravo Marco Rosso non era male Dai Lume fermate Occhio André Bravo Nicco Adesso Occhio a B Occhio a B Va benissimo Fai niente Massimo Dai Fabri Dai Simo Vai a pressionare Passaggio pure questo Ma da là ci vede no? C'è un numero di spalle L'ultimi due mesi abbiamo recuperato qualcosa L'ultimi due mesi Abbiamo perso un giro Abbiamo perso un giro l'interno Dalla stessa partita L'asismo di voi La testa d'andata La testa d'andata La testa d'andata Era Caduta Mi capisci allora Mi capisci allora Allargale Fabri Bravo Fabri Occhiole qua Largo Nicco Bravo Fabri Bravo Fabri Bravo Fabri Mandalo Bravo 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 Dai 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 Ha preso A casa del Junetto No No Va bene Brava E dai ragazzi Bravo una verità però male ma sono due si sentira male giovedì giovedì almeno questo speriamo che sia vero ma io mi pensavo che era finita ma mio figlio dice a fine del campionato sono un mese di un giorno a fine del campionato non ne ho fatto niente prima non ne ho fatto niente ma sono gente di luce ma io qui stai non ce voglio parlare